un po' di oggi c'è ragù di salsiccia con melanzane un cese tu e c'è fies ragù di salsiccia con melanzane e le menzane sono quelle piccoline capito che c'è fiescata come faccia mamma mia ma non è un po' di oggi è un po' di oggi che c'è fiescata con buco bella con buco con buco Conchiglia con conchiglia, diventa bella, bella dura. Guarda che cerca ma noooo. Io ando con bianco. Con bianco ti spiace, con bianco. Guarda che facciamo vedere il piattamento. Cerca con bianco. Ma mi stiamo conchiglia. Dove è? Dove è? 2 di 3 Ma lì, zì, zì, tucco Ma no, è incerta, giova Giova, è incerta, giova Giova, calimpa, non pizzi Pertiamo tutto, tutto, con salsiccia Tutto? Ma un pezzo di salsiccia Ciao E' top E' top Un saluto E dove? Stiamo qua al mondo Sai perché ho scelto biletti? Beh, il mio cane deve stare all'aperto A volte vuol dire fare un disastro in casa Ecco perché ho scelto biletti 9 9 9 Questa mi stiamo la sua Questa mi stava la tua Lassamo, la foto c'è E la sua dotazione turco Da quello sport con quelli smontruiscono tristi nel secchio Sì, lì, beh... Siamo a giudizio per noi a tavola a tavola da mangiare